Yul o Natale Ecco che gira la ruota, dice l'antica leggenda, la borsa colma si svuota ad ogni pena, senza ammenda. È questo il dono del sole, che nel cuore dell'inverno accorcia il tempo diurno, e quel giorno il cuor non duole. Che sia Yul o sia Natale, questo canto benaugurale è il mio dono sostiziale.